4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 3 lunga, per sinistra 4 doppia, per destra 4 doppia, 20 array l'accendo destra 4, per sinistra 4 e 50, sinistra 4 e destra 4, sinistra 5, rinza 100, accenno destro vai, 50 staccaforte, destra 3, occhio, per sinistra 4 e destra 3 e sinistra 3, 50, al muro sinistra 5 e meno meno, per destra 5 e meno, e 50 sfiora sinistra, per destra 3, sfiora sinistra per destra 4, stai a sinistra, per destra 3 e alla pianta sinistra 2 e destra 3, per accenno a sinistro e trizza 50, per sinistra 4, all'arancione destra 3 più, accenno a sinistro e destra 4 chiuda la pianta, e subito a sinistra 4, occhio a bandiera, occhio qua, per destra 4, c'è olio, per sinistra 3, te l'ha detto prima, al muro sinistra 3 meno sale, 50, destra 4 chiuda le piante, va che magari le gomme si porti, per sinistra 4 e sinistra 3, quasi al muro sale, non lo trovo, 50, destra 4 chiude alle piante, per sinistra 4, per sinistra 3, e sfiora sinistra per accenno destro meno, e al muro sinistra 4, per destra 4, e sinistra 4, occhio al muro sporco, alla pianta destra 3 lunga lunga sporco, per sinistra 4 vai, e 50 destra 4, e sfiora sinistra, occhio, sfiora sinistra e subito a destra 3, e sinistra 3, e alla pianta destra 4 meno meno, per sinistra 4 diventa 3 chiude, diventa 3 chiude, per destra 4, 20 alla pianta destra 3, 20 accenno sinistro, per destra 3 non chiudere, e a destra 5 meno, in taglia e sfiora sinistra, per destra 4 più, e accenno sinistro, e appunto alla barriera sinistra 4 meno Luca Luca, meno Luca Luca, per destra 2, e sinistra 4, per destra 5, e alla casetta sinistra 2 occhio, alla casetta sinistra 2 occhio, per destra 3, e sinistra 4 vai, e al muro sinistra 3, e a sinistra 2 occhio non stringere su ponte, occhio non stringere su ponte, per destra vai, e a destra 5 meno, per sinistra 4, e 50 alla staccionata, a destra 3 chiude, per sinistra 2, per sinistra 3 taglia, e al muro sinistra 3, per destra 3, e sinistra 4 Luca sporca, per destra 4, 30 al muro sinistra 4 lunga, per destra vai, e 30 a destra 4 più subito, sinistra 4, subito sinistra 4, e destra 3 meno, trizza 50, e sinistra 4, e sinistra 4, per destra 4 doppia, per sinistra 4, e destra 3 chiude al vuoto, 3 chiude al vuoto, occhio che inizia lo sporco, 50 accenno destro, per sinistra 5 taglia, e destra 4, occhio, per sinistra 4 meno, taglia sporco, e destra 4, per sinistra 4 taglia sporco, subito a destra 2, occhio, e sinistra 4 taglia, al palo ciano destro e sinistro, 30 assi ora sinistra, per destra 5 meno, e alle vetulle sinistra 4, occhio, per destra 3, e al cartello sinistra 2 non tagliare sporco sconnesso, non tagliare sporco sconnesso, accenno destro, sporco, e subito sinistra 3, 20 array, il destra 4 meno, per sinistra 3, e destra 3, 20 sinistra 5 meno, e al calcello destra 5, e sinistra 4, per destra 3 più, 50 all'aritiera, sinistra 3 meno meno, 3 meno meno, e 20 sinistra 3 su fine, vai, bella, po tanto indeciso